10 5 4 3 2 1 vai destra 3 meno per sinistra 3 più lunga subito destra 3 per sinistra 3 più subito destra 3 più vai lascia 30 inizio re sinistra 3 meno sale vai 20 sfiora sinistro a rosso destra 3 più lascia vai 20 a rosso sinistra 3 meno vai 20 destra 3 per sinistra 3 più lascia 20 tetto casa destra 3 più lascia vai 20 ritarda buco muro destra 3 meno subito sinistra 2 più per ritarda dopo rovescio destra 3 no subito sinistra 4 vai lascia 20 a re sinistra 3 più in destra 3 più no per sinistra 5 vai 50 al muro destra 4 meno no vai su cambio asfalto 4 meno no vai su cambio asfalto sinistra 5 lunga lunga lascia 50 stai destro sinistra 5 30 al rovescio destra 5 lascia 100 a vista al cartello sinistra 4 meno al cartello per ritarda poco destra 3 meno gancio ritarda sinistra 4 meno vai 50 allo spiazzo sinistra 5 tieni in destra 4 meno vai lascia fidati 50 dosso spiana stai destro al cartello sinistra 4 lunga occhio per destra 4 meno per destra 4 meno in sinistra 4 più subito destra 3 più vai lascia 20 a pista a rovescio destra 3 meno subito sinistra 3 meno no a rovescio destra 3 più 20 fine muro sinistra 3 meno lascia no 20 destra 4 meno subito sinistra 3 meno lunga no 20 a vista destra 3 più vai lascia per destra 4 vai per destra 4 vai subito sinistra 4 tieni per destra 3 lunga rosso gira poco gancio per ritarda sinistra 2 più vai ritarda in box verde destra 4 meno lascia 20 cancello destra 2 più vai in sinistra 3 no subito destra 4 più scende sinistra 3 no subito destra 4 più scende 20 alla cabina destra 3 più per sinistra 3 più alla legna destra 4 meno lascia in poggio destra 3 meno subito sinistra 3 più lascia in ritarda poco sinistra 3 più 50 stai destro alla staccionata sinistra 4 meno tieni attento subito destra 2 meno apre in paese apre in cartello sinistra 4 vai lascia in sinistra 3 lascia in ritarda per sinistra 2 meno lunga rail sinistra 2 meno lunga per destra 4 destra 4 che a rosso chiude 3 meno lascia 200 20 fine rail destra 4 buco muro chiude 3 subito sinistra 4 che chiude 2 al sinistra questa chiude 3 sinistra 4 chiude 2 20 stai destro destra 4 meno subito sinistra 3 lascia per sinistra 3 di nuovo per destra 2 20 a rail sinistra 3 vai fine muro destra 2 lascia per destra 2 di nuovo subito sinistra 3 meno lunga lunga subito destra 2 più lascia 20 a rail destra 2 più per sinistra 3 meno lascia doppia una e una 2 2 per destra 3 per sinistra 4 attento subito destra 3 no subito sinistra 3 per destra 3 meno subito sinistra 3 più il rail destra 2 doppia su ponte una e una 2 per sinistra 3 meno subito destra 4 meno al poggio sinistra 2 lascia 50 attento sinistra 3 meno subito destra 3 no allo spiazzo sinistra 2 più ritarda destra 3 non lascia 20 a rail destra 3 meno su ponte è lunga questa subito sinistra 3 lunga anche questa subito destra 3 più no per cartello sinistra 2 più subito destra 4 doppia occhio doppia una e una due stai destro attento sinistra 3 meno in destra 3 più lascia no 20 lascia no 20 al muretto sinistra 3 meno subito destra 3 più lascia vai 30 a vista al cartello tornante destro 50 a vista buco muro sinistra 3 subito destra 3 in ritarda al buco sinistra 2 più per destra 3 2 più per destra 3 per sinistra 3 20 a vista destra 4 oggi occhio continua in re sinistra 2 meno subito destra 2 meno gira lascia per 20 re sinistra 2 in destra 2 meno vai 20 sinistra 3 più subito destra 4 meno vai al cartello sinistra 3 più subito destra 3 meno lunga tieni subito sinistra 2 sul bivio lunga 20 ultimo cartello sinistra 3 più e subito destra 5 vai fine prova amore questa si è fatta bene io il tempo amore lo ho preso 2 1 1 2 Grazie a tutti.